Continua la striscia positiva della Femmici Z Rugby Rovigo Delta, che Corsara a Firenze porta a casa 5 punti che mantengono i ragazzi di Umberto Casellato lassù in vetta alla classifica del Peroni Top 12. Ne parleremo oggi, ma ovviamente, come ben sapete, nel corso di queste festività natalizie 2019 il campionato continua, per cui Rugby House in questa serata di Santo Stefano la facciamo insieme a Francesco Rossi. Ciao Francesco, benvenuto. Ciao, buonasera. E Paolo Aguzzoni, Polesine Rugby. Ciao a tutti. Allora Francesco, serviva una risposta post Viadano, una sconfitta indolore, la risposta è arrivata. Sì, è stata, diciamo, ci siamo ripresi subito dalla brutta prestazione di Viadana in cui non siamo riusciti a esprimere molto bene il nostro gioco. Abbiamo fatto una prova di carattere in cui abbiamo giocato tutti verso lo stesso obiettivo, eravamo tutti decisi a vincere, a giocare bene per far vedere di che pasta eravamo fatti. Ecco, Paolo, si sapeva che ai Medici sarebbe stata una sfida non semplice. Certo. Visti i risultati dell'anno scorso qui all'andata, non sarebbe stata semplice, c'era l'incertezza della prestazione di Viadana, invece è arrivato il risultato nettissimo, direi. Ecco, tra l'altro una classifica che non doveva trarre in inganno, perché nelle prime praticamente 5 partite i Medici avevano affrontato le altre 4 potenziali semifinaliste del campionato. Non hanno avuto un bel calendario, sicuramente i ragazzi di Presutti e Basson. Una partita che sembrava quasi in controllo nel primo tempo, poi nel secondo si è dilettati. Sì, nel primo tempo ci siamo entrambi sfogati, abbiamo fatto un'ottima difesa noi nei primi 20 minuti non commettendo nessun fallo, e poi abbiamo provato e riprovato a segnare nel primo tempo, solo che siamo riusciti a superare la linea solo allo scadere, comunque però mantenendo il focus, e nonostante abbiamo commesso degli sbagli, poi siamo riusciti a non concedergli punti. Ecco, un dato importante che tu hai appena sottolineato è questo aspetto della disciplina. Rovigo anche a Firenze resta ben sotto il limite dei 10, chiamiamolo così, falli, anzi 6 se non ricordo male, se non ho notato male. Non ricordo, comunque 6 o 8. Comunque mi sembra insomma ben sotto i 10, sì. Questa è la cosa più rilevante, per cui oltre ai fattori conquista, touche, mischia eccetera eccetera, questo è un appunto da evidenziare. Sì, diciamo che siamo molto attenti a non concedere troppo alle altre squadre, e questo secondo me è sintomo anche di consapevolezza e di cinismo da parte nostra, perché non vogliamo limitarli senza però farci prendere dalla foga commettendo infrazioni. Limitandoli poi nel gioco e nel regolamento riusciamo a giocare il nostro rugby sia in difesa come anche in attacco. Paolo, che sensazioni ti dà questo Rovigo? Allora guarda, con Paolo Picelli di Polesine Rugby, è lui che tiene le statistiche, abbiamo notato, noi abbiamo visto ovviamente le partite in casa perché fuori non siamo ancora usciti, e abbiamo visto che soprattutto nei secondi tempi segnano di più e sono più disciplinati. Mi pare che questa sia la caratteristica principale del Rovigo quest'anno. Ecco, una caratteristica, diciamo sottovoce, ma anche con estrema confidenza, da grande squadra. Sì, adesso non voglio subito... Matura, ti piace? Sì, Matura, esatto, Matura mi piace di più. Sì, senz'altro quest'anno siamo partiti subito con un piede giusto, cioè con una marcia in più, diciamo, perché rispetto all'anno scorso siamo partiti con 2 sconfitte, abbiamo perso subito il derby con Padova nella passata stagione, invece quest'anno siamo ancora imbattuti e penso che sia un grande risultato. Ecco, la vittoria di Firenze a Rufino Stadium, Paolo, mette ancora Rovigo lassù, in alto, insieme a Calvisano che è riuscito proprio all'ultimo secondo a portare a casa il risultato, e a un Valo Rugby Emilia che ottiene una grande prestazione a Mogliano. Continua ad essere una grande protagonista e Rovigo le affronta tutte alla fine del girone di andata e poi alla fine del campionato, e lì vedremo se da squadra matura diventerà anche grande squadra, perché è quello che ci auguriamo poi alla fine. Questo è un bel passaggio, un calendario che mette, diciamo, non riesce a equilibrare le sfide più importanti. Prima dicevamo Medici che ha dovuto affrontare nelle prime 6 partite alle 5 più forti, mettiamola così, noi che dobbiamo sfidare 2 contendenti al titolo, alle semifinali nelle ultime 2. Quanto influirà questo, Francesco, per te? Non so, sicuramente saranno delle partite dure, soprattutto in ottica playoff prima della fine del campionato, però
Comunque abbiamo una rosa molto, molto larga, molto profonda, quindi siamo tutti perfettamente in grado di giocare, come ci ricorda sempre Umberto, e non penso che ci darà più di tanto problemi, perché siamo comunque tutti allo stesso livello, in ogni reparto c'è grande competizione, quindi ogni giocatore può giocare titolare e vendere cara la pelle per il Rovigo in ogni situazione. Allora, ritornando al match di Firenze, il momento chiave. Il momento chiave secondo me è stata la meta, appena sceso in campo nel secondo tempo, ci ha dato subito confidenza e poi di là siamo riusciti a tenere sotto controllo il match, riuscendo anche a segnare altre 2 mete per poi avere il bonus offensivo. Sì, quella di Odiete ha praticamente spaccato la partita. Sì, esatto. Lì poi non c'era nemmeno più possibilità di ritorno, a parte loro che appare proprio che anche a livello mentale sapessero o di aver finito la benzina o di rendere comunque di giocare una partita che non era più loro comunque non hanno mollato in difesa, non hanno mai dato segno appunto di volerci cedere il terreno, però comunque siamo riusciti con i nostri punti di forza, con il drive, con il nostro gioco diciamo alla mano, siamo riusciti a segnare, a portare a casa i 5 punti. Paolo, tu prima sottolineavi questa squadra che sembra matura, insomma, che è pronta ad affrontare questo campionato. Cosa ti ha colpito in queste prime 6 giornate? Guarda, mi ha colpito soprattutto la capacità di finire bene, seppur in difficoltà, tutti i primi tempi e di aprire la ripresa alla grande. Cioè la ripresa esce il Rovigo fa la partita nei primi 8-10 minuti del secondo tempo. Cioè, la freccia la mette dal 40° al 50°? Sì, direi di sì. Il risultato è lì e poi la disciplina mantenuta bene per tutta la ripresa. Facciamo una cosa, andiamo a vedere gli highlights della vittoria a Firenze della Femici Z Rugby Rovigo Delta, poi rientriamo perché fra 3 giorni, se gioca domenica, affrontiamo per la terza volta nel mese di dicembre il Viadana al Battaglini. Kick-off! Arriva la ricezione di O'Griff subito ad allontanare la minaccia rossoblù con il calcio dell'apertura gallese. Dan Newton, palla che non esce, numero 8 Gianmarco Vian subito nel traffico, prova a cercare un Pertugio, prende la rincorsa Dan Newton sulle bandierine di fede rossoblù, sta reclamando la meta di penalità. Ancora Rovigo che trova l'avanzamento, ancora Rovigo che spinge Vian, pallone tra i piedi, ci prova Vian a andare oltre. La meta della Femici Z Rugby Rovigo Delta con Gianmarco Vian di Andrea Meniti Ippolito, lo so, prima stagione in rossoblù. Non c'entra i pali, la ricezione di Ruggeri, ancora drive. Guardate come lavora Davide Ruggeri per trovare lo spazio. È uscito Mastandrea, Cioffi in campo, però il drive avanza nel cuore dei 22, sempre in piedi a macinare centimetri. Rovigo col pallone in mano, sta mettendo in grande difficoltà un'entrata palesemente laterale. Diciamo che Medicei che giocano in 14, subito allo scontro. Divieto l'accesso per Marcello Angelini, palla potrebbe essere giocabile, non attacca però. Mi dice in questo possesso vuole organizzarsi, vuole fare densità, vuole fare la linea. Adesso il pallone deve essere lasciato da Pomaro dentro per Nicotera. Ottimo ball carrier il tallonatore dalla chiusa con Nico D'Amico. Ziglieri ovviamente è in campo per il cartellino giallo. Belle mani di Rovigo, fuori Marcello Angiolini, la seconda meta della Femici Z Rugby Rovigo Delta, che sfrutta pienamente l'inferiorità numerica dei Medici. Stavamo dicendo appunto che Ziglieri in campo per in corsa e l'impatto con il piede destro. 0-3 al piede per Andrea Meniti Ippolito. Davide Ruggeri sul piede avanzante i Medici, Rorato, ottima la pressione questa volta e il piede Rovigo e la velocità di Massimo Cioffi, potrebbe essere interessantissimo questa palla. C'è anche la rincorsa da parte di Francesco Menon, Cioffi al piede, rimbalzo, lo aiuto, vediamo se lo fa. Sì, adesso a disposizione David Odiete, meta di rapina della Femici Z Rugby Rovigo Delta. Oltre al break Meniti Ippolito ha una trasformazione semplicissima con Michelone Mantovani lì pronto a mettere il proprio preso. C'è un buon avanzamento a parte Rovigo. Piva ancora avanza Nicotera col pallone in mano. Nicotera
Si mola la meta della FMCZ Rugby Roga Delta, la quarta meta della FMCZ Rugby Roga Delta, a marcarla Giacomo Nicotera. Possiamo seguire questa palla con estremo relax sulle bandierine. 24-3 nello specifico, ancora Stecchi nel senso, brutta palla e c'è un knock-on pesante che probabilmente determina la fine del match. Rovigo sbanca il Lodigiani Ruffino Stadium e si porta a casa 5 punti. Bentornati in studio, Rugby House natalizio, potevamo metterci anche il cappello a Babbo Natale ma non l'abbiamo fatto. Santo Stefano, quindi immagino che siate ben sereni, seduti sui vostri divani dopo le abbuffate natalizie a seguire la trasmissione. Fra 3 giorni, ricordiamo domenica, qui allo stadio Mario Battaglini arriverà ancora il Viadana. Quanto difficile è giocare per 3 volte in un mese con la stessa squadra? Sicuramente non è facile anche dal punto di vista tecnico-tattico, perché bisogna inventare magari qualcosa di nuovo, oppure è logorante giocare sempre contro gli stessi avversari, però penso che abbiamo tutte le possibilità per fare una bella partita, per fare dei punti importanti per il campionato. Ecco Paolo, c'è da dire che Petrarca Fiamma è andata peggio. Sì. Sì. Però tra l'altro Petrarca Fiamme 3 partite, 3 vittorie del Petrarca, no? Quindi... Esatto. Aggiungerei anche il fatto che Calvisano domenica ha fatto fatica a vincere, ha vinto negli ultimi minuti. Quando seguivamo la partita in diretta, sì, abbiamo visto che ha faticato molto, insomma. Mi tranquillizza questo Calvisano, a meno che non esca nella seconda parte del campionato, ecco, come è tradizione, fra l'altro. Ti sentivi un po' piacentino domenica? Sì, certamente sì, certamente sì. E allora, Viadana, diciamo che è reduce da una brutta sconfitta interna con Coloro, la prima vittoria esterna della squadra parmese, per cui ha necessità di fare punti. Sì, si deve riscattare sicuramente dalla sconfitta subita in casa con Colorno, anche perché è maturata tutta nel secondo tempo la sconfitta di Viadana, quindi penso che siano molto concentrati sulla prestazione, sul voler far bene, e cercheranno di metterci in difficoltà in casa, perché loro comunque vengono qua a fare la loro partita, non hanno niente da perdere, voglio dire, metteranno in campo tutta la grinta che hanno e noi dovremo rispondere per far vedere di che pasta siamo fatti, insomma. Paolo, secondo te quanto conta la prestazione del Colorno? Faccio un passo indietro. Colorno ha praticamente decretato, o meglio condizionato, la nostra peggior prestazione praticamente dell'anno. Sì. Forse peggiore rispetto anche a quella del Viadana su certi aspetti, nel senso che Viadana l'approccio era purtroppo easy, sapendo che avresti passato il turno. Colorno che vince a Viadana, più demerito del Viadana che ha fatto lo stesso sbaglio del Rovigo di 7 giorni fa allo Zaffanella, o merito del Colorno? Questo non lo so, però mi piace che una neopromossa faccia strada, perché sono uno dei tanti tifosi, penso, del rugby, che mi è dispiaciuto che le 2 neopromosse dell'anno scorso, il Valsugana e il Verona, siano retrocesse. C'è necessità, secondo me, che in top 12 chi viene su dalla Serie A resti almeno 2 stagioni, cioè faccia vedere che può crescere, a parte il fatto che, sai, a Colorno gioca il badiese Dalisca, per cui è il suo ultimo anno, credo, perché ha compiuto i 42 anni poco dopo l'inizio del campionato, e quindi può rimanere quest'anno. Insomma. Mi fa piacere anche da badiese, insomma, che Dalisca faccia strada e rimanga in top, mantenga la sua squadra in top 12 per un'altra stagione, oltre la prima. Ecco, Viadana nelle sfide contro di noi ha alternato molti giocatori, nel senso che non hanno mai giocato insieme quelli che teoricamente dovrebbero essere i profili più interessanti. Come ti aspetti questa squadra in questo weekend? Io penso che schiereranno tutti i loro giocatori migliori, o perlomeno metteranno in campo dei giocatori sicuramente in grado di metterci in difficoltà, quindi mi aspetto una partita difficile, una partita combattuta specialmente lì davanti dal profilo della mischia, nei punti di incontro, perché cercheranno di metterci in difficoltà dove sono i nostri punti di forza, quindi la mischia e il drive quest'anno, che abbiamo scoperto essere dei nostri punti molto forti, molto solidi. Dov'è che può il Viadana crearci qualche grattacapo?
E qualche grattacapo ci ha dato nel drive, nelle ultime 2 partite, ha fatto un'ottima difesa da drive, quindi in settimana penso che ci attrezzeremo per trovare delle soluzioni alla loro difesa e cercare di metterli in difficoltà dove siamo stati messi in difficoltà noi nelle scorse partite. Paolo, dicevi le neopromosse, tu tifi per le neopromosse, secondo te hanno più chance quest'anno rispetto agli anni passati? Guarda, seguo il Colonno soprattutto per il motivo che ti ho detto prima, ma anche l'altra squadra neopromossa avrei piacere che rimanesse, insomma. Mi pare che abbiano la possibilità di rimanere, a parte che l'anno scorso ci ricordiamo tutti la partita strana Fiamme Oro-Lazio con quella sconfitta delle Fiamme Oro che ha gridato vendetta e ha, come si dice, condannato alla retrocessione la squadra di Verona che aveva inaugurato il suo nuovo stadio, il suo bellissimo stadio di Verona, insomma, e mi è dispiaciuto che sia retrocessa, ecco. Mi auguro che abbiano qualche possibilità in più. Ok, Francesco, cosa ti ha colpito in queste prime 6 partite di top 12 a livello generale? Sicuramente mi ha colpito molto dall'aspetto tecnico-tattico l'introduzione della nuova regola, cioè quindi il 50-22. Il 50-22, perché adesso c'è il triangolo allargato che sta sempre molto profondo, quindi magari si possono riuscire a trovare più spazi sulla linea, e anche il fatto di riuscire a conquistare una touche a favore calciando durante il possesso. A noi è capitato 2 volte con Manny, quindi è sicuramente una cosa che ci ha avvantaggiato in questi 2 casi. Paolo? Allora, sentendo Umberto Casellato qualche settimana fa, gli chiedevo, dico, hai avuto nelle 2 partite con il Calvisano l'anno scorso, non sei stato in grado, dico, il giudizio è di Bibi Quaglio, dopo la sconfitta dell'andata, che tu sei un allenatore che non sempre ha il piano B a disposizione. E lui mi ha risposto che quest'anno il piano B ce l'ha perché ha Andrea Ammenniti Ippolito ed è in grado di cambiare la strategia della partita in qualunque momento. Ed è questa la forza di quest'anno. Quindi Rovigo può avere anche un piano C, perché con Calvisano abbiamo vinto anche senza di lui quando sembrava fosse importante. No, può essere un'opzione, una buona visione questa, visto che Francesco tu sei alla seconda stagione qui, quindi... Sì, sicuramente quest'anno siamo molto più confidenti sui pali rispetto all'anno scorso, perché comunque Manny è un giocatore di grande esperienza e molto, molto capace al piede. Però secondo me non dovremmo focalizzarci troppo sulle capacità di Manny della piazzola, ma dovremmo anche concentrarci a sviluppare il nostro gioco che tanto ha fatto divertire i tifosi l'anno scorso e anche noi giocatori. Anche perché, se dobbiamo poi dirlo, ultimamente Andrea ha delle percentuali sotto il 50%, Domeniche è stato sotto il 50%, cioè non è che ci aggrappiamo a quello, esatto, ci sta. Giustamente. Come giusto che sia, può avere una giornata condizionata dal tempo, dal vento, qualunque cosa. Dobbiamo essere noi in grado di giocare sempre il nostro rugby e quando in extremis non ci riusciamo, fidarci ad Andrea che ha grandi capacità. Certo, quindi meglio che le sbagli adesso rispetto a quando saranno importanti. Questo l'abbiamo sempre sostenuto e nessuno mette in dubbio le qualità di Andrea Ammenniti Ippolito. Prima di andare a sentire i rumors, diciamo, le altre notizie che arrivano dagli altri campi per il top 12, una cosa volevo chiedere, Francesco, vi state divertendo lì davanti però quest'anno? No? Sì, quest'anno ci stiamo togliendo tante soddisfazioni, perché comunque siamo una mischia molto giovane, una prima linea soprattutto molto giovane, e nonostante tutto fino adesso siamo stati in grado di reggere il confronto anche con prime linee con molta più esperienza, come magari quella di Calvisano con Brugnare e Cittadini, che anche se Ricky giocava con noi l'anno scorso ha comunque fatto una grande esperienza all'estero con i Leicester e Cittadini anche in nazionale, quindi è gratificante e soprattutto è merito di Chino Properzi che ci sta mettendo sotto, ci sta facendo allenare molto duramente. Ora aspettiamo però un po', come vi mette sotto? Cioè qual è la grande capacità di questo allenatore che cambiando gli elementi riesce comunque a far mantenere un ottimo standard dal pacchetto rosso? Perché comunque abbiamo sempre lo stesso, tutti quanti abbiamo sempre lo stesso focus quando scendiamo in campo, quindi specialmente alla prima linea siamo tutti sempre concentrati su quello che abbiamo lavorato in settimana, sull'aggressività, sul voler portare a casa la partita anche con le unghie e con i denti, quindi non
da quel punto di vista siamo tutti sullo stesso livello e sempre tutti pronti a combattere. Facciamo una cosa, andiamo a vedere appunto i servizi che arrivano dai nostri collaboratori in giro per i campi italiani, poi rientriamo per l'ultima parte di Rugby House. Fiamme Oro che devono subito invertire la rotta dopo la sconfitta con il Petrarca nell'ultima giornata per tornare nelle prime 4 posizioni e sperare ai playoff. Alla caserma Gelsomini domenica e non sabato come precedentemente schedulato arrivano i Lions, una squadra che lotta per rimanere nel top 12, ma una squadra che sta davvero crescendo. Basti pensare quanto filo da torcere ha dato al Calvisano nell'ultima partita. Un'occasione da non perdere per i ragazzi di Guidi, anche in virtù dello scontro diretto tra Valo Rugby Emilia e Petrarca Padova, che di fatto farà perdere punti ad una delle 2 contendenti e permetterà quindi alle Fiamme Oro, in caso di vittoria, di tornare nelle prime 4 posizioni e quindi nella zona playoff. Obiettivo i 5 punti, non si può lasciare nulla al caso se si vuole raggiungere l'obiettivo minimo stagionale, che è la semifinale playoff. Con una sola vittoria e 6 sconfitte fin qui collezionate dai Medicei, il match di domenica al Pacifici suona già un po' da ultima spiaggia per i fiorentini di coach Presutti, invischiati in una crisi di risultati e di gioco che posiziona una squadra partita con ben altre ambizioni nel fondo della classifica. Scivoloso come sempre, vista la collocazione a cavallo delle festività, l'impegno della Laffert è proprio per questa combinazione di fattori estremamente delicata. Le aspettative molto alte seguite al derby perso solo all'ultimo secondo in casa della FMCZ sono state brutalmente disattese dalla trasferta in casa Lazio della scorsa giornata. Con il 15 del Piave è apparso più un parente stretto di quello inconsistente dell'anno scorso, piuttosto che di quello decisamente più brillante visto all'opera in questa prima fetta di torneo. La scarsa reattività di fronte all'impatto basico ma aggressivo degli uomini di Montella, assegnò con la prima vittoria stagionale, è un segnale di allarme, oltre che un motivo di rammarico per l'occasione di salire in classifica lasciata per strada. Sul piatto c'è infatti più dei punti in classifica, qualcosa che ha a che fare con l'autostima e la convinzione di poterselo giocare sul serio qualche obiettivo importante. Sul sintetico della capitale sono apparsi mai davvero in partita con gli uomini su cui Green sta investendo di più: Catelan, Katz, Petrozzi, Schiabel, Micen. Soprattutto da loro è attesa la reazione giusta, il segno che dal Pacifici può ripartire quel percorso che sembrava intrapreso con decisione. Occhio dall'altra parte però, perché Presutti è uomo di spogliatoio e senza dubbio la vittoria scaccia Crisni di Valpiave dopo l'ennesimo schiaffone rimediato in casa da un Rovigo cinico senza straffare una settimana fa. È il pensiero fisso su cui starà lavorando con il gruppo, che rimane di qualità potendo contare su gente come Newton e Rodwell dietro, Greff e Boccardo davanti e infine sull'estero di uno che il San Donalo conosce molto bene come Marcelin Rorato con il numero 9. Squadra in campo alle ore 15, arbitra il romano Bottino. Bentornati amici di Rugby House, ultima parte della nostra puntata che dedichiamo ovviamente ai vostri messaggi in favore di Francesco Rossi, ospite di questo appuntamento così speciale di Santo Stefano. Marco Bressan. Ciao Francesco, innanzitutto complimenti per i progressi di questi ultimi mesi, si nota un gran lavoro in palestra. Ah sì, è un merito specialmente al preparatore atletico in prestagione che ci ha fatto sudare e lavorare duramente. Quindi mi sono messo in forma per l'inizio del campionato. Ecco, c'è da dire che, voglio dire, tu hai perso qualche chiletto, sì, no? Sì, 14 più o meno, Allora, dall'inizio della stagione. quindi da luglio? No, da luglio, scusami, 10. 10. Allora, ti faccio una domanda. Come si fa a perdere 14 kg che magari ci provo anch'io, no? Nel tragitto? Sicuramente allenandosi, mangiando bene e recuperando, lavorando bene dal punto di vista del recupero. Quindi hai cambiato un po' la tua dieta? Anche? Sì, vabbè, ma con i consigli del nostro preparatore atletico e di un nutrizionista poi mi sono, diciamo, messo in pari con la dieta, anche senza mangiare troppo, mangiando le cose giuste, Tipo, un'alimentazione varia. fammi un esempio. Quello che facevi prima che adesso non fai o fai diversamente? Magari prima mangiavo un'insalatona condita, adesso magari con la mozzarella e il tonno, adesso mangio solo un'insalata di contorno o della verdura cotta senza troppo condimento, la pasta in bianco, il riso in bianco, senza esagerare, poche quantità, il giusto, senza strafare, diciamo. Non è semplice, Paolo, sta cosa. No, non è semplice proprio. Mangiare in bianco tutto il giorno? No, ormai.
per te che sei, voglio dire, un uomo anche a cui piace cucinare, no? Sappiamo nei tuoi articoli. mi diletto ogni tanto a cucinare per i ragazzi quando siamo tutti insieme. Ecco, quindi cucini per gli altri e tu mangi in bianco, una vitaccia. No, quando cucino per gli altri faccio uno sgarro anch'io, diciamo. Allora, Stefano chiede, ci puoi dire finalmente chi è Barbascura X? Barbascura è uno youtuber di Taranto che di cui mi chiede in continuazione Stefano, però io non lo conosco, non ero a conoscenza di questo personaggio, quindi Ma tratta di stelle? Che te lo non ne ho idea sinceramente, però sinceramente non so, sicuramente è uno youtuber famoso, però non seguo molto, io Perfetto. non saprei dirti. Antonio ti dice che ti saluta Dragon Ball? Ricambio i saluti, spero di vederlo presto. Ah, perché è una persona Sì, che sapete un voi? nostro comune amico. Ok, e poi Federico dice, ma è vero che hai origini nordiche? No, mi dispiace, questo no, sono 100% made in Sud. Made in Sud, perfetto. Mentre te lo chiede uno che è made in Nord. Ecco, bello però, Paolo, sentire questi ragazzi che arrivano, poi vuol dire riescono a perdere dei chili, riescono a essere performanti, una bella soddisfazione anche per noi tifosi vedere il sacrificio loro, no? Sì, mi incuriosisce un aspetto citato da lui. Io ho apprezzato e conosciuto come persona, non me ne intendo di preparatori atletici, di Colin Allen. È il secondo anno, mi pare, che è qui a Rovigo e vedo i risultati. Ecco, ti chiederei che qualità ha Colin? A parte che è una persona schiva, parla poco, lavora molto, che persona è? Colin è molto, diciamo, testardo da un punto di vista, cioè nel senso vuole farci lavorare e vuole che lavorino tutti quanti allo stesso modo, vuole farci lavorare duro per permetterci poi di giocare bene al sabato o alla domenica con la squadra, cerca di renderci performanti il più possibile e su questo è molto caparbio e non accetta, diciamo, un no come risposta quando siamo infortunati o magari siamo un po' acciaccati, cerca comunque di trovarci un lavoro sostitutivo per permetterci di continuare ad alzare il livello. Aggiungo mi pare che l'anno scorso, inizio del campionato, voi foste stati un po' troppo imballati. Era stato il lavoro di Colin che quest'anno avete imparato di più a conoscere e ad apprezzare e quindi lo avete affrontato meglio rispetto alla scorsa stagione. Parlo atleticamente perché mi sembrate più performanti quest'anno. Sinceramente non lo so, perché l'anno scorso era il mio primo anno e cioè con Colin era un nuovo metodo di lavoro che non avevo mai sperimentato, quindi quest'anno io personalmente già sapevo a cosa andava incontro e comunque non ti nascondo che è stata dura anche la preparazione quest'anno, abbiamo avuto tante amichevoli e comunque abbiamo avuto tanti minuti nelle gambe fin da agosto, la preparazione comunque è iniziata molto presto, però voglio dire, da quel punto di vista è molto preparato, specialmente per la preparazione fisico-atletica di noi giocatori, cerca sempre di metterci nelle migliori condizioni. Bene. È uno che fa rigare dritto. Sì. Non è che tanto lì a mediare. No, su quello no. Ogni tanto si concede anche lui una battutina, il tipico humor inglese che non tutti capiscono. Nessuno capisce, però che è troppo difficile. Non c'è un bel rapporto. Sì. Ecco, allora ti faccio una domanda, visto che parliamo di preparazione fisica. Come affronta uno sportivo periodi come questi in cui in realtà, vuol dire, è un periodo pieno di tentazioni? Vabbè, io personalmente, venendo dal sud, c'è nonna che ha iniziato a cucinare quasi 10 giorni fa, quindi cercherò di trattenermi quel che posso, io personalmente, poi magari comunque ci alleniamo costantemente anche rientrati dalle feste, quindi non penso sarà un problema per noi fare uno sgarro in più o uno in meno durante queste feste. Ci sta anche lo sgarro per lasciarsi andare ogni tanto. Sì, anche perché poi alla fine è il primo anno che si gioca così tanto, sì. Costantemente in questo periodo. Solitamente si rientrava per l'Epifania, ecco, sì. Ma non... ci sono stati i mondiali quest'anno, quindi abbiamo iniziato più tardi e bisognava recuperare le partite in qualche modo. Ecco, noi vediamo un po' i segni della battaglia, no? È un po' come una raccolta di figurine, ogni domenica ne prendi una giusto per ricordarti il ruolo che hai. Da un punto di vista, perché
uno dei temi, diciamo, ricorrenti in questo periodo è la situazione del manto erboso, dei campi. Bravo. Si fa fatica a trovare dei campi che siano idonei, vuol dire, per giocare al meglio. Cosa si fa? Come si fa? Cosa si fa? Si prendono le pinze, si mettono i tacchetti più lunghi che si hanno e si va in campo. Purtroppo, specialmente in inverno, piove tanto, i campi magari non drenano bene, sono un po' quel che sono spesso un pantano, molto spesso vengono ricoperti con la sabbia, quindi è normale, ci sta che ogni tanto rimangano dei segni, però lo facciamo, ci divertiamo lo stesso. Sì, no, Non per c'è problema. il divertimento sicuramente aumenta. È ovvio che anche il Lanfranchi, insomma, abbiamo visto, Firenze non è da meno, ma anche sui social ci sono delle foto che sono veramente da rugby Sconvolgenti. da 50 anni fa, insomma, quindi non deve essere semplice. E vedo che c'è anche molta più attenzione, anche l'arbitro stesso è molto più elastico nel capire che avete bisogno di tempo per pulirvi la scarpa. Sì. Molto spesso ci concede quei 2-3 secondi per togliere i chili di fango da sotto le scarpe, fortunatamente, anche perché sennò sarebbe tutto come andare in pattini o camminare Certo. sulle uova. Certo, Più o meno, instabilità. sì. Preferisci i primi 40 o i secondi 40? Tanto ormai abbiamo visto che la prima linea cambia all'intervallo molto spesso. Personalmente i primi 40. Primi 40? Sì, preferisco scendere subito e attivarmi subito. Ah, proprio dici Perché la se preparazione. dopo il riscaldamento sono carico di energia e preferisco entrare subito in campo e sfogarmi subito. Ah, ormai a sinistra hai preso, voglio dire, quello, no? Ah sì, ormai gioco a sinistra. Quindi... Cioè, no, destro naturale, gioca a sinistra, lo scorso anche allenatore, adesso sembra non ci sia nemmeno la necessità No, quest'anno. adesso quest'anno mi sono confermato a sinistra, adesso è quello il mio ruolo. Cioè, se c'è necessità ovviamente mi adatterò anche negli altri, spero che non ci sia, visto che siamo tanti e tutti validi. Voglio dire, tu hai questa caratteristica, Pomaro similare, Lo stesso. Fede Pavesi adesso abbiamo visto che ogni tanto ha giocato anche a sinistra, è stato un momento forse che ha giocato Sì, a sì, sinistra, Miguel Leguer anche lui stessa Sì. cosa. Vuol dire che il ruolo del pilone è diventato così malleabile o no? No, cioè non è molto malleabile in realtà, perché ci vuole un po' di tempo per adattarsi, però è sicuramente avere dei giocatori che riescono ad adattarsi in breve tempo a questi cambiamenti è un'arma in più, è una carta in più Per una squadra. per una squadra, nelle mani dell'allenatore, che comunque ha più scelta e soprattutto dà più stimoli ai ragazzi per far vedere che si può giocare in tutte le condizioni. Mi sembra di vedere però, Francesco, che è sempre un 3 che diventa 1, difficilmente un 1 diventa 3. Ah sì, vabbè, dipende, perché l'anno scorso c'è stato un periodo in cui c'era Fede Pavesi che si era fatto male e mi è toccato a me andare a tornare a giocare a destra. Però dopo tu l'inizio arrivavi di comunque da un campionato. 3. Ah sì. Cioè, naturalmente un 3 può diventare un sinistro, raramente un sinistro va a 3. Ah sì, onestamente non lo so, perché non stavo- mi è mai capitato sinceramente. La stavo Non so se ragionando tu con te adesso, non è che hai visti le statistiche. Ah no, onestamente penso che è difficile fare un cambiamento radicale da 1 a 3 o da 3 a 1, però se una volta che sei abituato non ci metti più di tanto ad adattarti. Ecco, Paolo, mi sembra doveroso, no? Una parentesi legata al tuo Badia. Beh, reduce da una sconfitta pesante con Valsugana, però c'è da dire che il campionato fino adesso è veramente Ma splendido. no, sta facendo direi un buon campionato, deve recuperare la partita col Tarvisio, quindi può risalire a alcune posizioni. E sai, la sconfitta di domenica in casa del Valsugana è una sconfitta 26-0 che pesa molto. Poi ha giocato con Rosso, insomma, dai. Sì, probabilmente la sosta per il rinvio della partita col Tarvisium forse ha pesato certamente in maniera negativa. Vorrei fare una domanda a lui. Vai. Sai, seguendo le partite dalla tribuna, noi valutiamo gli arbitraggi. Ecco, come hai trovato mediamente, senza fare nomi, la direzione di gara per voi della Mischia? Mediamente, gli arbitri che hai incontrato, ovviamente senza fare nomi, come li hai trovati? Allora, inizio anno sicuramente hanno dato più attenzione agli arbitri per quanto riguarda la mischia, alla distanza fra i tallonatori per la nuova regola che hanno messo quest'anno.
ci doveva essere luce fra le teste dei tallonatori in modo tale che non si andassero a schiacciare il collo nel momento dell'ingaggio. Ultimamente diciamo non si stanno più concentrando tanto su questo aspetto, però voglio dire, per noi non è un problema, stiamo riuscendo ad adattarci a tutte le situazioni, quindi all'inizio magari erano un po' più titubanti, diciamo, però adesso, specialmente che ci siamo confermati partita dopo partita come una mischia solida e comunque capace, sono molto più favorevoli a darci un calcio di punizione quando vedono che siamo avanzanti e importante, cose del genere, importante. Sì. Sì. L'ultima battuta, che stiamo andando ben oltre il tempo consentito, ma ci fa molto piacere. Il secondo anno tuo, sereno, tranquillo a livello personale, già il primo era positivo, mi pare. Sì, no, beh, sono molto tranquillo, mi trovo bene in città, è tutto a portata di mano, poi con i ragazzi sto veramente da Dio, si sta bene qui a Rovigo. Quindi sei sereno, Sì, tutto a sì, posto? sono molto felice di essere qui. Cosa chi ti ha fatto il regalo per Natale? Fabio Michelotto, E sì. cosa ti ha regalato? Mi ha regalato delle calze perché io sono un collezionista di calzini particolari. Più tu o Badocchi? Non lo so, è una bella sfida, io ce n'ho un bel po'. Andremo a far la conta, chi ha più calze fra Francesco Rossi e Nicolò Badocchi. Allora, l'appuntamento fa 3 giorni, qui Stadio Mario Battaglini, ore 15, settimo turno per ogni top 12 contro l'AIM Exchange via Dana. Sì, a Natale si giocherà anche all'Epifania, ma qualche giorno prima dell'Epifania, quando Rovigo andrà a far visita alla Lazio. Ricordiamo anche il 18 gennaio finale di Coppa Italia. Chissà se si farà a Rovigo o meno, lo scopriremo nei prossimi giorni. Buone feste, buone vacanze, divertitevi, mangiate voi che potete. Francesco deve giocare, per cui deve rimandare questo momento gaudioso e gioioso. Intanto grazie di essere venuto con noi. Grazie a Francesco. te, Andrea. Paolo, un piacere. Grazie. Ci vediamo, È stato un piacere. Ci vediamo domenica allo stadio, ore 15 tutti presenti a tifare Rovigo. Buonanotte.